campo nudo, vergognoso e incolto soggiace al vento e al sole padroni. La dolce frescura primaverile rinasce desolato il campo. Le formiche e le bisce spietate cercano il magro insetto del campo nudo, vergognoso e incolto. È fumo. Non è vero. È fumo. Serve per entrare. Non è più facile. Più si è belli, più hai valore. L'entusiasmo e la bellezza. Ma per entrare bisogna essere belli e entusiasti. L'entusiasmo è il fuoco, la bellezza è il fumo. Prova tu ad entrare. Perché? Tu hai paura? Per me è meno facile. La bellezza illude. Non convince. Le onde lontane si accavallano all'amore e spingono le piccole onde risseccate e spumose. Sono nude. Cercano l'amore sulla spiaggia vuota e bruciante. Silenzio. Il sonno è apparso lacero e col viso fumate e scende sui granelli intontiti. Il mare assapora il silenzio di sonno e schiaccia le piccole onde sui granelli assopiti. Tutto è nudo. Hai bevuto lo champagne? E tu? La prima volta ho amato senza champagne. Le altre mi pesano. Ci vuole forza. Si vedono in viso, ti cercano. Devi vivere, no? E poi sei una puttana. Non si può sempre subire. Sono rimasta sola. In silenzio ricostruire. Loro sì, che possono ricostruire. Loro non sono dei cani randaci. Non ne conosco. Oh sì, vanno ai pranzi ufficiali, bevono champagne vero, con i loro pari. Non invidiamo. Noi sappiamo amare di più. Ragazza, non avere fiducia della loro intelligenza. Non è nel fondo della loro anima. Piano piano ti distruggeranno.
Sei raccontato loro che hai amato. L'uomo da noi si aspetta tanto, amore profondo, comprensione. Vuole per egoismo, quando è forte, vuole per pietà, quando è umile. Ma il tuo amore? Perché ripeti sempre amore, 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 e non odio? Odio. Avere odio è più facile. L'uomo non ha paura dell'odio. Più è preso di sé, e meno lo comprende. Non capisco. L'amore riempie solo la bocca degli uomini. Ma in realtà è una morale egoista. Tutti vogliamo essere amati. Amare è più importante. I santi amano e basta. I santi hanno il coraggio e la forza di amare sempre. L'uomo ama all'inizio, poi diminuisce. Nessuno può smettere di amare. Bisogna sperare ancora. Sì. Corriamo, corriamo! Il nostro destino è solo correre. È una corsa in mezzo ai canneti in cerca di luce quando c'è ombra. Corriamo, cerchiamo luce, ombra, luce, ombra. Troviamo luce ed ecco subito ombra. Alternarsi di gioia e di buio, tutti attimi che incidono come le gocce continue di acqua sul sasso liscio di una cascata. Nulla. Thank you.
Perché siamo qui? Ognuno di noi ha un'attività. Quale attività? Io dipingo, vieni. Cosa posso fare? Non riuscirai mai ad accontentare tutti gli altri. E questo ti soddisfa? Mi è indifferente. Ti piace andare controcorrente? Non sono d'accordo con le regole che prevalgono. Mi sento tranquillo quando riesco a piacere solo a me stesso. Ci riesci sempre? Sono coerente. Sei felice? Dipende che cosa intendi per felicità. La felicità e l'infelicità non sono altro che lo stato d'animo col quale accettiamo quel che ci accade. La felicità più grande è quella di vivere. Noi non viviamo che un momento. Possiamo sperare solo di averne un secondo e poi un terzo. Sono confusa. Non pensi a qualcosa per la quale valga la pena? Tu pensi che una famiglia valga la pena? Per che cosa? Ma i valori umani per te non contano niente allora. Contano forse qualcosa per gli altri. Una famiglia è presente e futuro. È troppo facile distruggerla.
Il campo di grano è grande, è da mietere. Io sono un artista. Una corsa tra le spighe, una caduta, un amore. Dobbiamo anche soffrire tra le spighe. Anche i miei colori soffrono. È troppo facile far soffrire e pretendere che non soffrano. Dobbiamo mietere tutti. Le parole, ragazza mia, si dicono facilmente. Facciamo questo, facciamo quello, vogliamo questo, quell'altro. Giovani, concetti sani, belli, giusti. E poi loro là ed io qui, paurosa perché la mia terra è molle. L'umanità è così. Ma noi siamo, e come tali dobbiamo cercare di avere. Attorno a noi cigolano le porte dell'incomprensione, crollano miti di debolezza sulle lastricate delle strade, piangono i fanciulli senza denti per la mancanza di pane, scoppiano le armi nude sui deboli e sui forti, piangono i fanciulli cresciuti, cardini maci della civiltà infangati di ego, millenaria tristezza trascinata nel putridume dello sterco, canti nuziali che si tramutano in canti funebri, e poi, ombre sospinte dal vento, corrono dietro il sole.